il viaggio ero lì che ballavo col diavolo offrendogli la mia gola sorridendo la vita per l'integrità di uno sputo d'orgoglio come la danza di una zingara sotto la pioggia come il gioco di bimbi tra le fiamme come un pensatore sui carboni ardenti come un essere umano eterno viaggiatore e sopravvissuto col sorriso agghiacciante del pastore che ha morso la serpe ma sempre in perpetua disperata ricerca del padre